Grido verso Roma. Mele leggermente ferite da sottili spadini d'argento, nuvole strappate da una mano di corallo che porta sul dorso una mandorla di fuoco, pesci d'arsenico come squali, squali come gocce di pianto per accecare una folla, rose che feriscono e aghi installati nei tubi del sangue, mondi antagonisti e amori ricoperti di vermi cadranno su di te, cadranno sulla grande cupola che ungono d'olio le lingue militari dove un uomo orina su una abbagliante colomba e sputa carbone pestato circondato da migliaia di campanelli. Perché non c'è più chi spartisca il pane e il vino, né chi coltivi le erbe nella bocca del morto, né chi distenda i lini del riposo, né chi pianga per le ferite degli elefanti. Non c'è altro che un milione di fabbri che forgiano catene per i bambini che verranno, non c'è altro che un milione di falegnami che fanno bare senza croce, non c'è altro che una calca di lamenti che si aprono le vesti in attesa del proiettile. L'uomo che disprezza la colomba dovrebbe parlare, dovrebbe urlare nudo fra la colonne e farsi un'iniezione per prendersi la lebbra e piangere un pianto talmente terribile da liquefare i suoi anelli e i suoi telefoni di diamante. Ma l'uomo vestito di bianco ignora il mistero della spiga, ignora il gemito della partoriente, ignora che Cristo può dare ancora acqua, ignora che la moneta brucia il bacio del prodigio e dona il sangue dell'agnello al becco idiota del fagiano. I maestri segnalano ai bambini una luce meravigliosa che viene dal monte, ma ciò che giunge è un raduno di cloache dove urlano le oscure ninfe del colera. I maestri additano con devozione le enormi cupole suffumigate, ma sotto le statue non c'è amore, non c'è amore sotto gli occhi di cristallo definitivo. L'amore sta nelle carni lacerate dalla sete, nella capanna minuta che combatte con l'inondazione, l'amore sta nei fossi dove combattono le serpi della fame, nel triste mare che culla i cadaveri dei gabbiani e nell'oscurissimo bacio pungente sotto i guanciali. Ma il vecchio dalle mani traslucide dirà amore, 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 acclamato da milioni di moribondi dirà amore, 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 fra il broccato fremente di tenerezza dirà pace, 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 fra il tremolio di coltelli e meloni di dinamite. Dirà amore, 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 finché le labbra gli diventeranno d'argento. Nel frattempo, nel frattempo, ai, nel frattempo, i neri che portano via le sputacchiere, i ragazzi che tremano sotto il terrore pallido dei direttori, le donne affogate in oli minerali, la folla dal martello, dal violino, dalla nuvola. Dovrà gridare, anche se gli sfracelleranno le cervella contro il muro. Dovrà gridare di fronte alle cupole, dovrà gridare folle di fuoco, dovrà gridare folle di neve, dovrà gridare con la testa piena di escremento, dovrà gridare come tutte le notti insieme, Dovrà gridare con voce così straziata, finché le città non tremino come bambine e rompano le carceri dell'olio e della musica. Perché vogliamo il nostro pane quotidiano, fiore d'ontano e perenne tenerezza sgranata, perché vogliamo che si compia la volontà della terra che dà i suoi frutti per tutti. Applausi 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 Grazie a tutti.